Benvenuto nella città di Pergolesi, paesello e Cima Rosa, geni dell'opera italiana. Oh, sono onorato di fare la vostra conoscenza, maestro. Di voi, Bellini, mi sono giunte voci di gran lode. Cosa avete portato da Catania? Vincenzo gli illustrò la musica. La voce di Pulcinella, bianca
Nell'ombra aveva ascoltato la sua musica, trattenendo una grande emozione. Vincenzo balzò le mani dai tasti. Vide un tipo bruno, presso poco della sua età, dallo sguardo curioso e intenso. Si presentò a lui come Francesco Florimo. Amate la musica, Florimo? La musica e il sapere. Più di ogni altra cosa al mondo, posso leggere le vostre note? Prego, fate pure. Straordinario! Studio anch'io composizione, ma per quanto mi sforzi nell'esercizio del contrappunto e dell'armonia, ma non riesco a inventare nulla di originale. La vostra musica contiene l'incanto della semplicità. Sarei felice se d'ora in poi mi consideraste vostro amico e fedele ammiratore. Con una stretta di mano nasceva un'amicizia profonda e indelebile in quel tempo delle carrozze, un tempo in cui i sentimenti si potevano pesare sulla bilancia. Irresistibile.
nella notte, non dormì, rivolse un pensiero a Maddalena, a rivivere ogni attimo del loro incontro, a contare le ore che venivano da lei. Anche Maddalena pensava a Vincenzo, guardando le mani, intingendo la penna di Carmelo per scrivere dei versi d'amore, poiché il suo animo amava le carezze dei nocciolo, il fiore delle piume, il viaggio delle nuvole di cielo, il calore di notte, di luna alta e piena, tra le stelle. Il suo cuore si ferì nel graffio di